Quadrilli, oggi è il 26 marzo, una data veramente speciale, il compleanno della ziggianna. Non me la scorderò mai, anche perché ero follemente innamorato di questa vecchietta di più di 90 anni che mi dava amore e gioia tutti i giorni. Purtroppo non camminava bene e io mi prendevo cura di lei, anzi, proprio mi divertivo con lei e avevamo questo rapporto fantastico. Io ancora, se chiudo gli occhi e provo a immaginarla, sento ancora il suo profumo, perché ha un profumo diverso da tutte le altre persone per me. Vabbè, non mi dilungo più di tanto, anche perché tanti di voi lo sanno, quello che rappresenta per me la ziggianna, tanti nuovi non lo sanno perché non l'hanno vissuta, ma ora con questo video spero di farvi rivivere quei splendidi momenti. Tanti auguri, sì, già. Allora ragazzi, il video questa sera è questo, prendetevi cura degli anziani, è vero? Che non c'è cosa migliore. Saluta Marco. Ciao Marco. Fai l'occhionino, e anche il rottino. Rottino, però la tosse. No Marco. Fai l'occhionino, e anche la dentiera, non ci scordiamo. Una volta tolta la vestaglia, bisogna togliere le mutandine, è vero? E il pannolone, tutto insieme, giù? Tutto insieme, mutande e pannolone. Ciglia, la sventola, guarda quanto si è bella, eh? Tu comandi più della Merkel. Occhiolino! Un altro, un altro, un altro, doppio, triplo, linguaccia! Ciglia, fanta melonella, vai, giù, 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 vai. Com'è? Com'è? De che sa? Melonella. Ci siamo, ci siamo, per una buonanotte speciale! La ciglia direttamente da Ibiza! Va, la lingua, la lingua! Vai, Ciglia, sputa l'osso, sputa, sputa. Brava, così, tu comandi, vai. Vai, sputa, sputa, vai. Questo outfit è un po' giapponese, questo kimono, ora con il pettine di mogano, anzi, di dente di dinosauro, perché la cigianna è più anziana dei dinosauri. Vai, come te la fai i capelli, oh? Oggi è domenica, una splendida giornata, e porterò a spasso la cigianna, che è contentissima. Sei contenta? Quanto? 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 Quanto sbrigiamo. Ma sbrigiamoci, andiamo fuori! Manna un bacetto.